Vendemmia al via subito dopo Ferragosto sui colli euganei. I grappoli di Pinot Grigio, Chardonnay e altre varietà destinate agli spumanti saranno pronti tra una decina di giorni. Lo afferma la Coldiretti del Veneto, un leggero ritardo che non è un male. Si preannuncia una vendemmia non come quantità come quella dello scorso anno, ma come qualità probabilmente sì, una buona vendemmia. I 50 anni della DOC Colli Euganei verranno festeggiati nel borgo di Arquà Petrarca dal 9 all'11 agosto durante la rassegna vinicola e gastronomica Calici di Stelle. In piazza ci saranno 23 cantine che proporranno le loro eccellenze, ci saranno anche una ventina di postazioni per quanto riguarda il food. Ci sarà, per quanto riguarda invece la qualità del vino, ci saranno 3 serate dedicate a delle degustazioni a tema. Una sarà dedicata ai colori del moscato, appunto, bianco, giallo, oro e rosso, e altre 2 serate che metteranno a confronto vini bianchi biologici con vini bianchi convenzionali e vini rossi biologici con vini bianchi convenzionali. Questi incontri saranno dei veri e propri momenti di confronto con i produttori vitivinicoli dei colli. Non mancheranno degustazioni guidate e visite animate alla casa di Francesco Petrarca, aperta di sera, con gli attori di teatro Ortaet. È una manifestazione che riveste un'importanza notevole per Arquà, ma non solo per Arquà, per tutto il territorio. Ricordo che i comuni coinvolti sono 5: Arquà Petrarca, Baone, Cintuganeo, Rovolon e Vo, e sono 5 comuni che hanno deciso di mettersi assieme per valorizzare il vino, che è l'eccellenza del nostro territorio. Nelle 3 serate di Calici di Stelle grande attenzione verrà data all'ambiente e al riciclo dei materiali, raccolta differenziata in specifiche aree di consegna e stoviglie biodegradabili e compostabili. Non mancherà infine l'osservazione degli astri sul Monte Castello con il supporto dell'Associazione Astronomica Euganea. Nell'occasione, l'edizione 2019 di Calici di Stelle verrà dedicata alla memoria di Franco Zanovello, presidente di Strada del Vino Colli Euganei, improvvisamente mancato nei giorni scorsi.